Ciao e bentornati sul mio canale. Come potete immaginare, questo è il secondo video ispirato al Music Festival Coachella. Se volete saperne di più su questo festival, guardate il video precedente a questo, di cui vi lascio il link nell'info box, ma lo trovate comunque sul mio canale subito prima di questo. È un festival americano che si sta svolgendo proprio in questo momento nella Coachella Valley, si svolge ogni anno. Comunque guardate l'altro video per tutte le informazioni al riguardo. Questo video ci tengo a dirvi che è in collaborazione, come l'altro, con un'altra youtuber che si chiama Life is Fashion. Vi lascio il link al suo canale anche nell'info box, così potete andare a controllare i trucchi che lei ha realizzato per questo festival. Io ne ho realizzato uno, quello precedente, che era un po' un look da giorno, diciamo, molto definito sugli occhi e meno sulle labbra, e in questo secondo tutorial ho invertito la situazione, ho dato molto risalto alle labbra e poco agli occhi. Infatti questo trucco, come vedete sugli occhi, è un trucco molto sfumato, senza eyeliner, che tra l'altro è anche una delle tendenze della stagione, lo smoky eye senza eyeliner, quindi questo soft smoky molto molto sfumato, senza un eyeliner ma con molto molto mascara. Nel trucco non vedrete la preparazione della base, che è identica a quella del video precedente, quindi per chi non l'avesse visto vi faccio un recap generale. Come fondotinta ho utilizzato il fondotinta sublime della Puro Bio. Come correttore ho utilizzato nella parte interna lo Studio Finish Concealer della MAC nel numero NW25 aranciato e il Nabla nella parte esterna nella colorazione numero 2. Ho fissato la base con la Cipria Studio Fix Powder della MAC e come blush nella parte alta delle guance questo bel arancio pescato. Poi ho fatto un contouring sempre con la mia palette e come illuminante ho utilizzato il Soft & Gentle della MAC. Vi lascio il tutorial per quanto riguarda questo trucco. Io spero vi piaccia, vi mando un bacio. Ciao! Dopo aver dato forma alle mie sopracciglia vado ad utilizzare come primer il mio Soft Ochre Paint Pot della MAC e lo stendo su tutto l'occhio e anche leggermente al di sotto. Come ombretto vado ad utilizzare un bell'ombretto color lampone, questo è Cranberry della MAC. Poiché stiamo realizzando un soft smoky, senza eyeliner andiamo ad utilizzare solamente un ombretto. Quindi parto dalla palpebra mobile e lo sfumo leggermente verso l'alto. Con un pennello pulito da sfumatura sfumo il prodotto insieme all'ombretto. Come punto luce all'interno dell'occhio vado ad applicare il colore Zoe, che è un bellissimo duo chrome tendente al verde di Nabla Cosmetics. Lo applico nell'angolo interno, lo sfumo leggermente verso l'alto e anche al di sotto. Nella rima interna dell'occhio applico la matita della Nabla Magic Pencil. Al di sotto dell'occhio riapplico l'ombretto che abbiamo utilizzato al di sopra, Cranberry. E per questo soft smoky senza eyeliner, appunto, non andiamo ad utilizzare un eyeliner ma solamente tanto mascara. In questo caso io utilizzo una combo che mi piace molto per avere delle ciglia in piega ma comunque voluminose. Sto parlando della mascara waterproof della MAC, MAC Zoom Waterfast Lash. Potete utilizzare qualsiasi mascara waterproof per tenere le ciglia curve tutto il giorno. E poi per dare volume ed infortirle vado ad utilizzare la Love Extreme della Essence. Sulle labbra vado ad applicare prima il primer della MAC Prep & Prime per labbra, poi utilizzerò la matita della MAC Cherry e il rossetto All Fired Up.
trucco viso è finito, vado a fissarlo e ad uniformare tutti gli strati insieme applicando dell'acqua termale di avena. Se il video vi è piaciuto, vi ringrazierei tantissimo se mi deste un bel like, un bel pollice in su. Potete condividerlo sui vostri social, perché no, commentare, cerco di rispondere sempre a tutte. E potete seguirmi sugli altri social, che sono Facebook, Instagram e YouTube, appunto, quelli principali. Se non lo siete già, mi raccomando, iscrivetevi al mio canale qui sotto. E niente, vi mando un altro bacio, questo video è pieno di baci. E viva Yippie! Peace and love!